al nostro Shine insieme al suo inseparabile Shaker. Inseparabile Shaker! Pronto qua su questo palco con i suoi cavalli di battaglia. Cavalli di battaglia! A portarci a noi, tutti noi di Spoleto, dei nuovi cocktail di sua invenzione. Cocktail di sua invenzione! Cocktail che l'hanno reso famoso in tutto il mondo. In tutto il mondo! Sì, mi scusi, ora una piccola cosa. Ma lei è solito ripetere la parte finale di ogni frase? Di ogni frase, sì, è più comodo per le ordinazioni. Gin tonic, Cuba Libre, sex on the beach. Ci vediamo in spiaggia. Bene, bene! Frizzantina! Bene, dicevamo, il nostro Shine, famoso in tutto il mondo per il suo cavallo di battaglia, veramente il suo biglietto da visita, cioè il bilanciato. Un cocktail molto semplice da preparare, bilanciato. Quali sono gli ingredienti? Bilanciato molto semplice, bilanciato è ghiaccio, 4 limoni, 4 prugne, bilanciato. Devo dire che non fa una piega. Perfetto equilibrio di sapore. Poi c'è anche il bilanciato sbagliato. La variazione in tema. Si sta indietro di limone, generoso di prugna. Diamo un tocco frizzantino alla serata. Bene, bene, c'è un po' di movimento in sala. Certo, e non solo in sala, devo dire. Senta, io, come dicevo, lei ha girato tutto il mondo, è diventato famoso. Dove è stato quest'estate? Beh, ultimamente sono stato a Zanzibar, nella lontana Tanzania. Ah, andato a confrontarsi con i suoi colleghi africani. Beh, io certi confronti con i colleghi africani non li farei. Può nuocere leggermente all'autostima misurarsi con loro. Anche se non è importante quanto è grande lo shaker, ma come lo si usa. Vabbè, questo si dice con dicerie. Ma cosa ha dato là? Cosa è andato a fare? Sono andato a portare la moda degli spritz. Ah, lo spritz, l'aperitivo per antonomasia. Beh, io questo Antonio Masia non lo conosco, ma lo saluto, grande Antonio Frizzantino, grande Masia. Deve essere, c'è in sala forse il vino con Felici e Benedetti. E poi dove è stato di bello? Poi sono stato a Stoccolma. Stoccolma! A Stoccolma, in un locale che si chiama Chiudi la porta che fa freddo.